a Venezia. In 1848, fu un anno dove i moti rivoluzionari al nord erano fiorenti. Abbiamo le cinque giornate di Milano e l'esorruzione di Venezia, dove nell'agosto Daniele Manin aveva instaurato libera dall'Austria e deciso a difendere la libertà conquistata della Repubblica di San Marco. Ma la sfortunata campagna militare del 1849 spense a una le generose fiammate patriottiche. Canoneggiata, oppressa dalla mancanza di vivere e da colera, Venezia cade il 24 agosto. Tenente dei cacciatori delle Alpi, il fucinato, visse quei giorni e li consacrò in una lirica notissima a quei tempi e che anche oggi rinnova una suggestione profonda. E fosco l'aria, cielo muto, ed io sul tacito vero un seduto, in solitaria malinconia, ti guardo e lacrimo, Venezia mia. E fosco l'aria, dove il cielo si era annerito dal fumo, diciamo, dal fumo della città in fiamme, no? ed era muto per quanto tutto questo fragore, diciamo, di combattimento si era calmato, e lui stava seduto in solitaria malinconia ad ammirare tutto questo in lacrime, a guardare tutta questa morte e distruzione che Venezia aveva subito e stava subendo in lacrime, dispiaciuto. Tra i nuvoli dell'Occidente taccio perdessi del sol morente e messo sibille per l'aria blu l'ultimo gemito della luna. Dice, fra tutti i rotti nuvoli dell'Occidente i taggi perdessi del sol morente. Anche qui il sole era al tramonto e quindi era di sera, stava venendo la sera, per l'aria blu che si sera stava diventando notte. E l'ultimo gemito della laguna si stava spegnendo. Arrivò una gondola dalla città e lui si informò. I geni della gondola, che novità ci sono in città? E questa la gondola gli disse, il morbo in furia, il pane ci manca, sul ponte sventola, andirà. Dunque praticamente nella città la malattia, il colera, aveva fatto più vittime di quelle che aveva fatto la guerra stessa, le battaglie stesse o la fame. Non per fame i veneti si arresero, ma perché decimati dalla malattia, dal colera, per cui non avendo medicine per curarsi, non avevano altra scelta che arrendersi. Non è che si arresero perché avevano paura o presi per fame, si erano arresi perché stavano morendo tutti dovuta alla causa del colera, della malattia, dal morbo che infuriava, perché altrimenti non avevano motivo di arrendersi un popolo così forte di guerrieri che praticamente avevano conquistato. Allora la Repubblica Veneta era molto fiorente, molto attiva, no? Allora lui dice, no, non splende soltanto i guai solo d'Italia, non splende mai e sulla venuta spenda fortuna, siete ogni gemito della Repubblica. E qui si rivolge a Sole che stava tornando, dice, in cosa viene ad illuminare questa tragedia? Non venire a illuminare questo, questa è una tragedia che non va messa in evidenza, bisogna, e praticamente questa sfortuna non deve essere messa in evidenza, non deve essere eterna il gemito della laguna, perché Venezia si deve riprendere, non deve essere eterno questo gemito. E allora passo. Venezia, l'ultima ora è venuta, illustre madre, tu sei perduta, in morbi in furia, pan ti manca, ma sotto il ponte vento la bandiera bianca. Dice, per Venezia non c'è più speranza, è venuta anche l'ultima ora, è una martire, perché praticamente non si sono arresi per vigliaccheria, ma hanno combattuto fino alla fine affinché proprio questa malattia li ha decimati, e contro la malattia, contro il mondo, hanno potuto, sono stati impotenti, no? Quindi per cui hanno dovuto arrendersi per forza e mettere la bandiera bianca sul ponte in segno di resa.
Il manolle ignove in palle rovente, e nelle mille fulmini su te stridenti, troncare liberi tu e ti do lo stame, vive Venezia, muore di fame. Io qui lo vediamo che nonostante si sia arresa a tutte queste cose qui, lei continuavano a cannoneggiare e a sparare con i cannoni gli austriaci dalla riva, no? E quindi praticamente nonostante avesse la rese continuavano a infierirsi. Quindi allora qui prosegue, sulle tue pagine scolpisci o storia, la tua inimizia e la sua rotta. Dice tutto questo scempio, dopo la risa, dopo vedendo che tutta Venezia era stata distrutta dal morbo, dalla malattia, o più che dalla fame, perché questo non sapeva mai a risa, cioè lui questi continua a uccidere, continua a sterminare tutti. Dice questa neguizia, questa cattiveria, la storia la deve ricordare come deve ricordare la gloria ai posteri, la cosa deve essere tramandata, la gloria dei veneti, e questa cattiveria di questi uomini che nonostante questi sono arresi continuano a colonizzare la città, a sparare quel cannone addosso alla città, nonostante sia chi e dice tre volte infame chi vuole Venezia, morte di fame, no? Quindi praticamente stanno distruggendo tutto, questa gente infame, non è gente, non capiscono, si sono arresi e quindi praticamente continuano. Dice allora a questo punto lui grida a Venezia, no? Viva Venezia, l'ira nemica, la sua rinascita virtù antica, ma il morbo informe, quando le manca, sul ponte svende la bandiera bianca. Un grido di gioia, un grido di vittoria, quasi forse di vittoria, perché questi non erano uomini, erano dei martiri, quindi erano da tramandare ai posteri questi gesti, no? Questi gesti di questi grandi, di questi valorosi, di questo popolo così tenace che non voleva perdere la libertà sotto niente. Allora l'ira nemica, la sua rinascita è virtù antica, e quindi praticamente la rinascita di Venezia, nonostante tutte le tragedie che ho superato, è stata sempre una rinascita fiorente, Venezia è sempre rigenerata continuamente, nonostante fosse stato occupato, distrutto, si è sempre rigenerata, sempre risuscitata. Anche se il mobile in furia rimane il pane, e sovente svende la bandiera bianca. Ed ora è franca se qui sulla pietra, finché è libera questa miseria. Quindi praticamente Dio davanti a tutto questo scempio, a ricordo di tutte queste cattiverie, di questi uomini, di questi invasori che non avevano pietà di niente, non rispettavano neanche la bandiera bianca, lui quando fece questo, prese la lingua, cioè la cita, quelle che aveva in mano, che suonava, qualcosa, là in Francia e sul giudizio, la ruppe in omaggio a Venezia, no? In ricordo di Venezia. Dice l'ultimo canto, l'ultimo bacio, l'ultimo pianto, la lingua ed esolo in suo stranile, e lui partì, esolo partì, se ne andò via, e dice mia cara Venezia, vivrai nel mio pensiero, nel mio tempio, nel tempio del mio cuore, come l'immagine del primo amore. Dice non ci sarà più niente di più meraviglioso nel mio cuore se non queste immagini, questi uomini valorosi che le hanno combattuto fino alla fine, non si sono arresi niente, sono state decimate dalla malattia, ma non si sono arresi davanti al nemico. Dice, ma il vento si libera, ma l'onda scura, ma tutto in tenebre è la natura. Le volte si idono, la voce manda, e sul ponte spento la bandiera bianca.